So dieci giorni che sto fuori, dici sorriti e dentro mori. A me m'hanno stancato tutti, donne, auto e amici a volte. Eppure da te io non me stanco, a volte penso a te vero e poi canto. Anche se Roma non è solo centro, per me sei bella come un dubbio spento. Come un rifugio per un ladro, sei bella come l'angelo e il peccato. Te pare poco? Di, te pare poco essere immortale? Quando te spegni via il tramonto, che bellezza che rimane. Sei bella pure senza mare. Lì giù ai parioli sono belli i ragazzetti, ma per me non battono due occhi sopravvissuti a sti parcheggi. Che Roma è colosseo, ma non è solo quello. Roma è sta panchina rotta che dà sogni a quel pischello. Roma è una finestra aperta, piena di mollette e panni. È un bimbo corpallone che è partito da San Giovanni. Mi padre mi portava le domeniche allo stadio e ancora tengo con gran cura la prima sciarpa nell'armadio. Roma, capoccia, termon non fame, il mio primo saggio da bambino. La cantai col cuore. Non è San Pietro, ma sta chiesa che sta a pezzi. La vera Roma sta nei vicoli che te, turista, non apprezzi. È una battaglia persa con politici corotti, però ne parli e dopo riti perché a Roma te ne fotti. È un pranzo a casa mia con gli amici della vita, quelli che perdono a tre sette e se la piano con la sfiga. Vuoi star tranquillo senza troppe cianfrosaie, te cascarmonno sulle spalle e trovi forza dentro un daie. So dieci giorni che sto fuori e come me manchi. Domani torno e prima cosa vado a piaddu guanti, perché per scrivere te te cevo rispetto. Grazie per essere rimasta accesa quando non ci avevo un letto. Grazie per essere rimasta.